un po' troppo su quando vuoi cara arrivavi con la curva lì sono rimasto troppo all'interno apri bene i gomiti non guidare con i gomiti bassi pompa bene pompa pompa spiaggia non con le braccia devi pompare con le gambe sono riuscito a arrivare su senza bravo guarda sempre per terra guarda guarda sempre quello che fai voglio massima concentrazione studia studia vai piano qua tienila e poi molla molla e guarda lontano e ti piaci con le gambe non farmi le curve l mi raccomando sali sopra qua a destra mi va benissimo te l'ho detto e l'hai fatto bravo studia bene studia bene stai concentrato stai sempre in guardia sempre in guardia attento attento stai andando bene non fare cagate stai andando benissimo cambia il piede cambia il piede che sta davanti bravo tieni un po' questo bravo bravo che ti impegni a pompare questo è il piede buono o cattivo cattivo bravo bravo ricambialo dai morbido non esagerare bravo che l'hai vista molto in anticipo quella curva cambia il piede ok fatti tutta sta curva posto piede e molli bravo bravo non ti chiedo di andare più veloce ti chiedo di guidare bene così dai sotto crì e scusa pensa qua chiudi tutto l'albero sulla destra e per l'albero stai tutto sulla destra tutto sulla destra ancora di più ma sai che hai guidato bene ma sai che hai guidato bene ma sai che hai guidato